Ciao a tutti. Ehm, Penso che sarà un mese, 2 mesi che io non chiamo i miei genitori, per un semplice motivo, perché loro mi chiederanno come stai e cosa vuoi che io dica? Niente, papà, sono in un contesto politico, economico, sociale, finanziario non tanto agevoli, dove in tutti questi contesti, qualora dovessi esplodere, io sono una delle prime ad essere spazzata via per il mio colore, per la mia conformazione fisica, per il mio modo di pensare. No, niente, è tutto come prima, guarda. Continua a essere la pecora nera, sai quando? Perché adesso tutti hanno tatuaggio, io non ho tatuaggio, non mi piacciono i tatuaggi, quindi io sono la sovversiva. Ehm, Tutti sono politicamente corretti, io sono rimasta fedele a quello che io penso. E niente, è tornata la valorizzazione della razza ariana, io sono nera, quindi tutto a posto. Non posso dire tipo così, di solito dico tutto bene, ma fino a un certo punto. E questo non ampliamo gli aggravanti di altre cose, eh, di altre persone che hanno dei piani molto più sinistri per il mio futuro. Comunque, andiamo avanti perché, come ho detto, la mia fede in Dio è più grande. Dio è onnipotente, onnisciente e onnipresente. Però, comunque sia sì, sono quasi 2 mesi che io non sento i miei genitori, una parte di me è abituata, un'altra parte di me mi spiace perché sono consapevole che ogni giorno che io non li sento è il giorno, può darsi che non li sentirò mai più. E la mia mamma, quando lei non era ancora malata, lei mi aveva, l'ultima volta che l'ho vista sana, 2012, lei mi aveva regalato questo libro che io già avevo fatto vedere in un altro video. È un libro molto bello, scritto da un prete che allora faceva molto, era un prete un po' pop, però il suo modo di riflettere, il suo modo di riflettere, le sue preghiere. Tatino, qua c'è il cellulare, si continua a muovere, si cade tutto. Ehm, le sue riflessioni sono molto belle, e anche perché lui, con un linguaggio semplice, inseriva dei concetti teologici. Uno di questi è l'agape, che in parole povere, Ottavio, in parole povere sarebbe l'amore universale, ma non l'amore universale del Pride. Detalhe, non sto giudicando voi, ok? Não è, ognuno è libero di fare quello che vi pare. Quello che io non condivido è il spreco di risorsa, energia, tempo per rivendicare qualcosa che a conti fatti non c'era bisogno, ognuno si vesta, viva la sua vita come gli pare piace e, come dicono i napoletani, vivere e lasciare vivere, né? È lo spreco di energia che io critico, non fate quello che vi pare, però non c'è bisogno di tutta questa, è così che almeno io penso. Quindi, tornando al dunque, sì, ho molta saudade da mia mamma oggi e vorrei leggere questo anche perché parla della moltiplicazione dei pani e in questo momento ehm, siamo obbligati a fare, tanti di tantissimi di noi, e perché rimette anche una riflessione sulle cose serie che veramente stanno succedendo nel mondo, come le tantissime guerre e le tantissime persone che stanno soffrendo concretamente per la mancanza dei bisogni primari e non per vanità, per orgoglio
odio, per gelosia e per tante altre cose, cobiça, ambizioni, eccetera. Quindi vorrei ricordare questa lettura, questa riflessione e fare la preghiera che segue. Allora, Vangelo di San Giovanni è scritto in portoghese, quindi io devo un po' tradurre, ovviamente la traduzione non è perfetta, ma si capisce, chi vuole capire capisce. Dopo di questo, Gesù ha attraversato il lago della Galileia, che è di Tiberiadi. Seguivalo li seguiva una grande moltitudine, perché si accorgevano dei miracoli che faceva in beneficio delle persone inferme. Gesù ha salito il monte e si è seduto fra i suoi discepoli. Avvicinandosi la Pasqua, a festa dei Giudei, Gesù ha alzato gli occhi sopra quella moltitudine che era venuta insieme a lui e ha detto a Filippo: dove prenderemo pane? Dove compreremo pane per tutti questi che devono mangiare? Parlava così per sperimentare, parlava così per per, testare, per mettere alla prova Filippo, perché sapeva bene cosa doveva fare. Filippo gli ha risposto: 200 denari di pani non basta per tutte queste persone, perché ognuna riceva un pezzo di pane. Uno dei suoi discepoli, chiamato Andrea, fratello di Simeone e Pedro, gli ha detto: questo qua è un bambino che ha 5 pani e 2 pesci. Ma cos'è questo per così tante persone? Gesù ha detto: chiedi a lui di sedersi. Ora aveva in quel luogo era un campo molto verdeggiante. Si sono seduti gli uomini per un totale di 5.000 uomini. Gesù ha preso il pane, lo ha benedetto, in seguito ha distribuito, ha diviso e ha distribuito a tutte le persone che erano sedute. Ha fatto lo stesso con i pesci. Loro hanno mangiato e erano sassi e disse ai discepoli: raccogliete le briciole di pane perché non si perca niente. E loro raccoglierono i pezzi di pane e erano 5 cesta di pane che sono rimaste. Noi dalle 5 ceste di pane sono rimaste 12 solo di briciole. Il miracolo della moltiplicazione dei pani. Il miracolo della moltiplicazione dei pani è scritto nel Vangelo e ha una importanza singolare perché il popolo riconosca il prendersi cura, la importanza di prendersi cura uno con gli altri, la solidarietà di Gesù. Gesù vede la moltitudine e capisce che le donne e gli uomini sono in ricerca di un punto di riferimento. Loro dicono pastore, ma il succo è un punto di riferimento e penso che è molto attuale questa cosa. La umanità in questo momento ha bisogno di un punto di riferimento e non sa dove trovare, sono tutti molto confusi. Un popolo che non ha nessuno che prenda cura di lui, sono esattamente come delle pecore senza pastore. Non esistono leader politici né religiosi
che vogliono sapere di quella moltitudine, che si preoccupano se quella moltitudine ha da mangiare, se hanno dove andare. Gesù poteva benissimo dire andate via. Lui non aveva nessun obbligo verso quel popolo, ma lui non fa questo. Lui si prende cura. Lui, ehm, lui si prende cura partendo dalla realtà di quel popolo. Vuoi sapere cosa hanno? Non quello che manca, quello che hanno. Loro hanno 5 pani e 2 pesci, 7 nel complessivo, hanno 7 cose da mangiare. 7 rappresenta la totalità. E di quello poco che ha, tutti sono alla fine erano sassi, non sassi perché sennò è pietra, erano sacci. Hanno mangiato abbastanza. Perché? Perché hanno condiviso. Dividere il pane, alimentare uno all'altro. Esiste una storia rabbinica che racconta l'esperienza di un uomo che va a trovare il cielo e l'inferno. Questa qua è una delle mie preferite. Rimane impressionato quando capisci che sia in cielo sia nell'inferno ha tantissimo cibo e anche che tutti possano mangiare tutto quello che vogliono. Si accorge anche che i cucchiai sono immensi, con lunghi, sono cucchiai lunghi, ok? Con la presa lunga. La differenza è che nell'inferno sono tutti monti magri, così magri, mentre nell'inferno rachitici, mentre nell'inferno sono tutti hanno saluti, hanno il peso giusto. L'uomo rimane stupito. Aspetta, ma se il cibo è lo stesso, la quantità è la stessa, qual è la differenza? La differenza sta nella solidarietà. Nell'inferno, ognuno prova a cibare a se stesso. E come il manico del cucchiai sono lunghi, non riescono a raggiungere la propria bocca e finisce che il cibo cade per terra e loro non riescono a mangiare. Mentre in cielo, al contrario, sono gli stessi cucchiaio, manico lungo, però ognuno porta il cibo nella bocca dell'altro. Io non posso dare da mangiare a me stesso, ma col mio cucchiaio io posso dare da mangiare a quelli che è davanti. Allo stesso tempo, quello che è davanti non puoi dare da mangiare a se stesso e allunga il suo cucchiaio perché anche io possa mangiare. Così in cielo tutti mangiano tutto in abbondanza. Cioè loro compartilhano, condividi. Ha presenti anche perché la solita psicologia non è un problema mio, questo non è un problema mio, è colpa tua, è solo tua, se sei così è colpa tua. Guarda, no. Come ho detto, il mio cervello non è programmato per la psicologia popolana, assolutamente. La agape è l'amore, e l'amore è azione. Dare da mangiare al nostro fratello è parte essenziale del cristianesimo.
Viviamo in un mondo dove l'egoismo ha preso troppo spazio. Le persone sono diventate meschine. Nel capitolo quinto della carta enciclica Caritas in Veritati, il Sumo Pontefice Bento XVI ci insegna: una delle povertà più profonde che l'uomo può sperimentare, può provare, è la solitudine. Ho visto tante di quelle povertà, inclusa la materiale, nascono anche dall'isolamento, di non essere amato o della difficoltà di amare. La povertà frequentemente nasce dalla rifiuta dell'amore di Dio, di un'originaria e tragica reclusione degli uomini in si propri. Chi pensa che si basta a si mesmo e così o anche che è solo un fatto insignificante e passaggero, un straniero nell'universo formato per caso. L'uomo aliena-si quando sta solo o si allontana dalla realtà, quando rinuncia a pensare e a credere nel fondamento. Io ho conosciuto un massone e assim, eu sono molto curiosa, né? Quindi ovviamente ho dovuto fare la domanda che tutti fanno, ma è vero che voi non credete in Dio? E lui ha detto, no, non è assolutamente vero. Ci sono massoni di tutte le religioni, cattolici, musulmani, di tutto, anzi, per essere massoni è importante che tu creda in qualcosa. La regola generale è questa, tu devi credere in qualcosa, che poi tu creda in Dio, lui crede in Maometto, lui creda in Buddha, l'importante è credere in qualcosa, perché chi non crede a niente, quello sì è una persona pericolosa, perché una persona che non crede a niente, a chi presta conto, dove diventa sì, bisogna essere effettivamente un Dio per dopo, questo sto aggiungendo io, bisogna effettivamente essere un Dio per rimanere, diciamo, nella retta via dei sani principi. Che questo anche nella filosofia trovi, che uno dei filosofi dice che l'uomo è non è un essere che è adatto per vivere da solo, ma in gruppo. Sempre lì dobbiamo un po' adattare. Non è che da essere umano tu devi sempre per forza vivere in gruppo. Il messaggio è lo stesso di quello di Gesù. Hai il tuo livre-arbitrio, ha la tua vita, però cerchi anche di condividere il bene che la vita ti ha regalato. Per esempio, il discorso dei lavori volontari, ci sono tanti anziani soli che però hanno la salute, ci sono tanti giovani che sono esclusi perché è brutto, perché non rientra negli standard, eccetera. Io vi invito a cambiare la tristezza che provate per non appartenere a un gruppo a andare a condividere la vostra esistenza con altre persone che invece sono felicissima di conoscervi, di condividere dei momenti con voi. Il lavoro di volontariato è bello, che sia all'interno di un'associazione, che sia per conto vostro. Sei solo, hai tanto soldi, c'è un sacco di gente che ha fame per la strada, che non ha le lenzuola per dormire. Vai in un negócio, compra 10 lençuola e prendi quella giornata che non sia ancora buio, che ci sia ancora le forze dell'ordine in giro. Vai, vedi quella persona per terra e dici ciao, buongiorno, guarda, posso regalarti questo? Vi garantisco che il 99,9% di loro non vi picchierà, non farà del male, anzi, avranno pure paura di te, loro avranno paura di te. Però alla fine di queste 10 lenzuole sentirai una gioia, la solitudine scomparirà dalla vostra vita. Spandete la energia,
La solitudine nasce di questo, dell'egoismo umano. La, condividete la vostra energia, non sempre, perché ci sono anche i vampiri che ti succhiano, però trova quel momento per condividere e la amplificherai. Tornando qua, l'umanità intera è alienata quando si lascia ai propri progetti unicamente umano, ideologia e false utopia. Per esempio, il discorso del Pride. Cosa porta il Pride? Concretamente. È una... Sono ideologie, assim, per me il Pride è un movimento ideologico, come ho detto, in spreco di risorse. Prendete tutta questa vostra energia e andate ad aiutare i soldi che si sprecano nel Pride, i bambini che stanno morendo perché non hanno un pezzo di pane da mangiare. Insomma, ci sono tanti altri modi di esprimere il vostro pensiero, la vostra sessualità di un modo più costruttivo. È questo che io penso. Ehm, lo sviluppo del popolo dipende soprattutto dal riconoscimento e non solo della famiglia, al quale collabora in una vera comunione e è formata per persone che non si limitano a vivere uno è vicino all'altro. Il Papa porta la povertà come un risultato di solitudine, in altre parole, o individualismo, lo isolamento. Parla di un mondo che si è unito per tanti fenomeni, ma che è ancora diviso nella fraternità. La riflessione profetica sta nel concetto che il sviluppo reale del popolo dipende dalla fraternità. Lui dice ehm, lo sviluppo di chi quelli sviluppo di chi appartiene a una unica famiglia. La moltiplicazione dei pani ci porta a una realtà di accoglimento. Tutte quelle donne, quegli uomini, quegli bambini fanno parte di questa famiglia di Gesù e è per questo che non poteva mandarli via. Loro volevano che rimanessero confortevoli e che si sentissero membri di una stessa famiglia e che fossero alimentati, che fossero trattati con dignità. E è questo esempio che rimane per le nostre azioni nel mondo contemporaneo. Niente è ideologico, nessuna ideologia esclude la vita o difende le false utopie. L'uomo non può essere coisificato, l'uomo non è un oggetto, non può essere un mezzo di costruzione di un stato insensibile e meschino. L'uomo è la immagine e la somiglianza di Dio e tutta l'azione politica, culturale, sociale deve tenere in conto il progetto primario per il quale siamo stati creati, amare ed essere felici. Preghiera. Signore, io ti chiedo che io non abbia un cuore meschino e che io sia e che io sappia il quanto ho ricevuto di grazia, il quanto ho ricevuto senza merito. E ti chiedo un cuore libero degli apego, un cuore che non abbia il sentimento di possesso, un cuore capace di compartilhare, di condividere. Io so che non è possibile abbracciare me stesso. Io so che ha tanto di me che è chiuso, che non è condiviso. Io so che molte volte sono avarento. Io so che a volte mi, mi lascio ehm, la parola giusta, che a volte sono troppo materialista. Io so, ehm, io so che ho più di quello che ho bisogno per vivere. Aiutami a condividere. Aiutami a prendere cura dei miei fratelli e di quelli che hanno bisogno. Io voglio compartilhare il pane. Io so che compartilhando o pane
sarà moltiplicato. Io so che facciamo parte di questa famiglia e che dobbiamo prendere cura uno degli altri. Io so che devo prendere cura dei miei fratelli. Grazie Gesù per quello, per mi comprendere, per comprendermi e per la tua lezione di amore. Amen. Alla